Buonasera a tutti, siamo live dal Pala Calermo per raccontarvi un'altra gara del campionato che vede protagonista la Rainbow Via Grande, gruppo Altea. Oggi nella sfida casalinga vede protagonista le padrone di casa contro la Stella Basket Palermo. Ci apprestiamo ad arrivare alla palla 2 quando mancano una ventina di secondi al termine del cronometro preparatorio. Io sono Gaetano Gorgone e vi racconterò il match. Insieme qui al commento tecnico c'è Trelessi. Buonasera Ettore. Buonasera a tutti, buonasera Gaetano. Oggi cercheremo di raccontare la partita al meglio delle nostre possibilità. Speriamo che sia una partita che diverta sia noi che gli spettatori che ci sono. Al coordinamento tecnico il nostro Alessandro Randazzo, che sarà responsabile di tutte le cose che vedrete apparire sullo schermo nel corso dei 40 minuti. Giusto per dargli un poco di responsabilità. Buonasera a tutti. Vediamo le squadre. Non abbiamo musichette, ci sono le musichette del Pala Calermo prontamente fornite dall'organizzazione della Rainbow. Vediamo se abbiamo anche i quintetti delle due squadre che si apprestano a scendere in campo. Per la Rainbow vedo chiaramente la Manna, Spampinato, Bombo, Guerri e infine Salvucci. Per quanto riguarda la Stella, Cafiso, il capitano, il numero 10 Coletta, il numero 5 Ventimiglia, il numero 13 Malara e il numero 17 Messana. Nel frattempo avvia la sfida con la palla 2 che finisce nelle mani della Rainbow e gestita ottimamente da Malara. Subito il pallone dentro a cercare Guerri, la capitana. Sarà ancora palla Rainbow in attacco. Rimessa da fondo affidata a Salvucci. Questo era il movimento delle compagne, trova Guerri che prova la tripla così a freddo, il ferro la sputa via, ma il rimbalzo offensivo di Bombo che tiene viva l'azione, raddoppiata da Bombo, torna da Guerri che rinuncia al tiro, stavolta si affida a Spampinato che va dentro dalla Manna, poi il tiro piazzato ancora sbagliato da Salvucci, che un altro rimbalzo offensivo per la Rainbow, l'ennesimo rimbalzo offensivo per la Rainbow, stavolta le mani di Bombo che esce, va da Guerri che attacca, cerca il centro dell'area, gioca l'alto basso, trova sotto canestro la Manna che alla fine di un'infinità di extra possessi per la Rainbow trova 2 punti più un tiro libero potenziale per farli diventare 3. Sì, le padrone di casa sono partite molto aggressive e hanno preso diversi rimbalzi offensivi fino a trovare il canestro e il fallo che la Manna cercherà di convertire in 3 punti. Inizia forte la Rainbow, un approccio alle gare che è sempre stato questo, l'abbiamo visto anche nella prima uscita casalinga che abbiamo avuto la possibilità di commentare. Prova a rispondere la Stella con una tripla in transizione della propria capitana che però è sbagliata. La Rainbow continua a far sentire i propri centimetri a rimbalzo, poi Spampinato fa correre le sue ragazze, si affida a Salvucci che poi va da la Manna, fronteggia, trova un Bombo con la mano destra, si appoggia al vetro. Inizia benissimo la Rainbow in attacco, trova altri 2 punti. Stavolta firma un Bombo. Messana, un po' di problemi di transizione difensiva per la Rainbow in questo avvio, ma Ventimiglia non trova il canestro, allora provano a correre la squadra di Via Grande con Capitan Guerri che poi dice di predicare calma alle sue ragazze. Gioca il pick and roll, va dentro dalla Manna che torna da Guerri per il sottomano, trova il fallo, saranno altri 2 liberi. Sì, la capitana della Rainbow continua a incitare le sue ragazze, cerca di spingere soprattutto nell'azione offensiva, mentre la Manna tiene su alto il baricentro della squadra sia nella metà campo offensiva che nella metà campo difensiva. Sì, subito minuto chiamato dal coach ospite, evidentemente c'è subito qualcosa da sistemare per coach Zanet. Chiaramente chiamare un timeout così presto significa che non è piaciuto qualcosa dell'approccio delle proprie ragazze all'allenatore ospite. La Rainbow è come al solito però a far sentire la propria stazza sotto le planche, caratteristico un possesso in cui
in questo avvio le padrone di casa hanno trovato due punti più libero supplementare dopo aver raccolto più di un rimbalzo offensivo. Chiaramente la Rainbow è già una squadra che ha un vantaggio tecnico importante in questo campionato. Se riesce a sfruttarlo per più possessi consecutivi diventa un problema per le avversarie. Assolutamente, le palermitane non sono partite benissimo in questa gara, ma il coach ospite ha deciso di chiamare subito il suo minuto, probabilmente per un assesto tecnico tattico che servirà assolutamente a trovare i loro primi punti della partita, perché ricordiamo che la squadra ospite è ancora a 0. Sì, il Capitan Guerri ha 2 liberi per aumentare il divario tra le due squadre, il divario iniziale tra le due squadre. Il primo libero è decisamente fuori target, proverà a ricalibrare la mira col secondo tentativo, il numero 4 delle catanesi sbaglia, ma il rimbalzo offensivo previa ancora la Rainbow 2 volte, nonostante al tiro libero chiaramente il vantaggio del rimbalzo sia per la difesa. La palla torna nelle mani della Rainbow, che si affida a Spampinato, che torna da Guerri, che ha tantissimi possessi in questo avvio di gara. Cerca una situazione ambiziosa, Guerri trova il tabellone, poi la Manna raccoglie la palla. Sono altri 2 per la Rainbow, che ancora al terzo o quarto tentativo trova 2 punti che valgono il 6-0. La Stella dall'altro lato si finisce da 20 miglia, che però ha soluzione personale, ma non trova neanche il ferro. Guerri fa correre il Bombo, ci sarebbe la soluzione per chiudere il contropiede con Spampinato. Bombo si mette in proprio, ma non ha successo, e allora la Stella risponde dall'altro lato. Ritmo molto alto in questa via, nulla di fatto però per l'attacco della Stella Basket ancora una volta. Allora Guerri a chiamare lo schema. Vediamo che ha disegnato coach Catanzaro per questo possesso. La Manna in post, si gira solo il ferro per lei in questa occasione, prova a ragionare la Stella. Assolutamente, la squadra ospite sta cercando almeno qualche minuto per rifiatare, mentre le padrone di casa sono partite a 1000, adesso hanno 2 liberi per provare a sbloccare il risultato per la loro parte. Sì, buona occasione per provare a muovere il tabellino, che è ancora fermo al 0 dopo 2 minuti e mezzo di gioco effettivo. Sono 2 liberi per Messana, classe 1999 delle ospiti. Il primo non va a bersaglio. A sorte diversa invece il secondo, primo punto del match per le ragazze palermitane. È sempre coach Guerri invece ad amministrare l'attacco della Rainbow, gioca il pick and roll centrale, poi serve Salvucci che va da Bombo in ala. Bombo vede il da farsi, gioca un altro pick and roll stavolta con la Manna, poi attacca comunque il lato destro, perde per un attimo il pallone, glielo sporcano più volte. Alla fine sono i 24 secondi a premiare la difesa della Stella. Sì, qua vediamo la squadra ospite più padrone della sua fase difensiva, mentre prima erano sembrate molto confuse dall'asse Guerri-La Manna. Vediamo invece cosa decide di organizzare la Palermo in questo possesso offensivo, quando siamo sul 6-1 e sono 7 minuti restati in questo primo quarto. Una tripla di Messana, uscita dai blocchi, ben disegnato questo possesso di Palermo. Sono 3 punti importanti che per il momento vengono assegnati sul tabellone del Palacalermo alla Rainbow. Subito fatto notare al tavolo, chiaramente verrà corretto immediatamente, mentre ancora Bombo da mattatrice in attacco per la Rainbow, stavolta è efficace, trova 2 punti e avrà la possibilità di fare diventare 3 con il libero supplementare. Bombo è una giocatrice veramente incredibile, aveva brillato la scorsa giornata sempre qua in casa al Palacalermo, e questi sono i suoi primi 2 punti della gara, probabilmente i primi di una lunga serie. Assolutamente sì, la sua fisicità è impareggiabile per questo livello, lo dimostra ancora una volta, anche se il primo tiro libero è corto e si ferma soltanto sul ferro. C'è un'evidente superiorità al rimbalzo però della Rainbow, perché è la seconda volta che sul libero sbagliato riesce a garantirsi un'altra opportunità di attaccare. Lo fa con una rimessa da fondo che è nelle mani di Salvucci, che va direttamente dalla Manna. Troppo facili i 2 punti per la lunga della Rainbow, che fa così altri 2 per il suo bottino personale. Vediamo come
risponde la Stella in attacco, si affida alla propria capitana che gioca un pick and roll contro Salvucci, ben difeso Salvucci, poi Guerri contro Messana con un altro tiro da 3 dove poco fa ha trovato il fondo della retina, stavolta il ferro le dice di no e allora la Rainbow prova a ripartire con Guerri in punta cerca Mbombo che però è ben chiusa, allora si va dalla manna non senza qualche difficoltà, gira bene il palo della Rainbow, spampinato dal parcheggio del Pallagalermo, da distanza siderale Spampinato trova una tripla che continua a martellare la difesa di Palermo. In questo modo si ritrovano sul +9 le padrone di casa. Spampinato con un range che non scopriamo di certo oggi, adesso impegnato difensivamente, gioca bene, però la Stella trova 2 punti con Coletta, 6-13 il punteggio, a 5-17 alla fine del primo quarto, con Guerri a spingere il pallone, solita posizione dalla triplice minaccia di Bombo che invece adesso cerca Manna che la mette per terra, molto bene con la mano destra, 2 punti super eleganti della lunga della Rainbow. Presenze ingombranti per la difesa di Palermo, sia la Manna che Salvucci ma anche Bombo che comunque con la loro fisicità riescono a creare delle situazioni dove Palermo si trova costretta a giocarsi l'1 contro 1 dove sono in inferiorità. Trova un rimbalzo offensivo finalmente la Stella e riesce a portare a casa 2 punti rubati alla difesa della Rainbow. E Salvucci invece ancora a cercare in Bombo, stavolta sul lato sinistro del campo, trova un piazzato, la numero 9 della gruppo Altea. Sono altri 2 per la Rainbow che difende molto poco, attacca tantissimo, è una cosa che si sente poi nell'economia fisica della partita. È una palla un po' a metà, alla fine la rimessa premia le ospiti che potranno gestirla da fondo campo. Dorme un po' qui invece la Rainbow in fase di accoppiamenti, lascia 2 facili a Malara da mezzo angolo. La solita Guerri a attraversare metà campo per la Rainbow e a servire Bombo che è l'iniziatrice di tutte le azioni offensive della Rainbow. Spampinato ci riprova sempre 2 metri oltre la riga dei 3 punti, questa volta non ci riesce, ma non è un motivo che debba incoraggiarla a non riprovarci. C'è un altro minuto, questa volta è il coach dei padroni di casa Giovanni Catanzaro a chiamarlo. Partita molto bene la Rainbow, ha preso il distacco sulla squadra ospite che poi ha recuperato un poco con i problemi in difesa delle padrone di casa, per cui vediamo, come ha detto Gaetano prima, la Rainbow che attacca tanto e difende poco e la squadra ospite che cerca di non sopperire sotto gli attacchi delle lunghe giocatrici delle padrone di casa. Sì, la Rainbow ha questa categoria un evidente vantaggio fisico, come diciamo, praticamente con tutte. Se poi riesce anche ad aprire il campo alla distanza, come fatto da Spampinato e Bombo, diventa un problema, perché davvero gli avversari non sanno che pesci prendere in difesa. Per quanto riguarda la fase difensiva della Rainbow invece qualcosa da sistemare evidentemente, se coach Catanzaro ha voluto raccogliere le sue ragazze in questo minuto. Sì, infatti abbiamo visto che negli ultimi 2-3 minuti il vantaggio della Rainbow si è un po' stabilizzato, non è più cresciuto come era successo all'inizio della partita. Vediamo forse una Stella Palermo un poco più organizzata dei primissimi minuti in campo. Si riprende con una rimessa dal fondo che amministra Ventimiglia. La Stella supera la metà campo e finisce in angolo per giocare questo schema che parte dall'angolo e torna da Ventimiglia. La Manna molto aggressiva sulla linea di passaggio, va vicina ad una recuperata. Alla fine l'ultimo tocco è il suo. Primo cambio del match, va a sedersi Spampinato. Tre applausi al Pallagalermo, 1 su 2 da 3 per lei. Dentro Baglieri.
Un'altra palla recuperata dalla Rainbow con Guerri che prova subito a lanciare in Bombo, presa difettosa, un Bombo tiene via il possesso, la palla torna nelle mani di Guerri e poi Baglieri cerca e trova Salvucci per il piazzato centrale, altri 2 punti dalla lunga media distanza per la Rainbow. La Rainbow si sta riassettando, vediamo Baglieri che è una giocatrice che non ha il range di Spampinato ma è sicuramente piena di energia in questo inizio di partita. 2 punti nel periodo non collegato di Ventimiglia, sì, Baglieri assolutamente una giocatrice talentuosissima, la ricordo a Ragusa io, eccola impegnata in angolo, una situazione un po' difficile, riesce a cavarsela trovando Guerri, ecco la stessa Baglieri, super giocata, trova la manna che si mangia un canestro, rovina l'assist di Baglieri, ma lotta ancora sotto le planche, porta a casa 2 tiri liberi. Super giocata di Baglieri e crea un vantaggio enorme dal palleggio. Assolutamente, il passaggio è di altissima fattura, la manna si è trovata sola sotto canestro, poi dopo l'errore è stata capace di rimediare e procurarsi 2 liberi. Primo cambio anche nella Stella, esce Coletta, assaggia il parquet Bonura, Roberta Bonura, mentre amministra i 2 liberi Giuliana Lamanna col primo che trova solo la retina. Secondo non ha la stessa fortuna, allora è ancora la Stella a provare con questo possesso a rintuzzare il -8 che la Rainbow ha solcato in questo avvio di quarto. Ci pensa dalla punta la nuova entrata Bonura, ma viene fermata, poi c'è un'infrazione di doppio palleggio rischiata giustamente a Giuliana Lamanna che se ne accusa subito in prima persona, quindi palla persa che restituisce possesso offensivo alla Stella Palermo e prova ancora a disegnare adesso forse una 3-2 messa in campo alla Rainbow, comunque con la manna al centro aria a uscire un po' su tutte. Questa prestazione viene battuta di piede dalla Rainbow ma il tiro non va, allora Guerri ancora in semi-transizione, vuole qualcuno che si muova alla sua sinistra, poi va da Salvucci che si affida a Baglieri che torna da Guerri che nel frattempo ha tagliato l'aria, la manna trova un Bombo, muove benissimo la palla a Rainbow in questo possesso, destra, sinistra, destra, muove la difesa in Bombo, ha un tiro aperto che vale il +10 per le padrone di casa. Bombo solissima, quasi sotto canestro, non ha potuto fare altro che completare l'azione con 2 punti facili. Qui enorme misunderstanding della difesa e dell'attacco della Stella Basket, ne approfitta la Rainbow con la palla che praticamente finisce sotto il canestro avversario per trovare altri 2 punti con Bombo. La Stella adesso un po' in confusione, la Rainbow ha stretto evidentemente le maglie in difesa, come non detto qui arriva un fallo di Salvucci e 2 liberi per Bonura, ma comunque dopo il timeout di coach Catanzaro solo 2 punti subiti dalla Rainbow. Sì, bello il contropiede che avevano quasi ultimato le ospiti, fortunatamente per la Rainbow non si è concluso con un canestro e fallo, ma soltanto con 2 liberi per la numero 7 delle palermitane. Bonura sbaglia il primo lungo il suo tentativo, è 1 su 2 per lei. Baglieri stavolta a guidare l'attacco della Rainbow, va subito da Guerri che è solita a gestire gli schemi. La manna anticipata Baglieri, forse un po' passiva sulla ricezione, qui sono 2 facili per la capitana della Stella Palermo. E ancora Baglieri a chiamare uno come in precedenza, stavolta in bomba a venirsi a prendere il pallone. Chiude il palletto, trova la manna, poi Guerri la mette per terra, linea di fondo, cerca una soluzione che non ci sarà mai, mentre la Stella corre subito in contropiede e lo fa bene perché trova 2 punti con fallo subito da Cafiso, la capitana, come dicevo, avrà un libero
per portare lo svantaggio delle sue ragazze a -8. Sì, la Cafiso sta cercando in tutti i modi di tenere su la sua squadra. Abbiamo visto 4 punti più un libero che forse era convertito per un totale di 5 punti per la capitana delle ospiti. Sbaglia il secondo libero, corre in bombo. Guerri come al solito a calmare le acque del pace della partita. Si va ancora dentro la manna che scappa il pallone. Un'altra persa per la Rainbow. Adesso ovviamente la partita non necessariamente bellissimo da vedere, ma ci sta, si gioca dell'intensità altissima. 3 secondi sul cronometro, tripla di Ventimiglia che batte la sirena con questa soluzione estemporanea, e alla fine la stella è soltanto a -4 con questa tripla che veramente accorcia notevolmente le distanze. Assolutamente, la squadra ospite negli ultimi secondi di gioco ha comunque trovato diversi punti per accorciare il suo vantaggio, mentre la Rainbow ha pagato un paio di disattenzioni offensive che l'hanno portata ad essere di soli 4 punti sopra le altre. Siamo in onda? Siamo tornati al Palagalermo per questo secondo quarto, ancora le squadre in campo, Rainbow Viagrande, la squadra di casa, e Stella Basket Palermo, la squadra ospite. Questi 3 punti hanno accorciato le distanze a 4 punti, quindi ora sarà una partita forse un po' più movimentata. Assolutamente, soprattutto perché quei 3 punti vengono dopo 2 possessi di fila falliti dalla Rainbow in attacco, sì. Che quindi hanno portato alle squadre a ritrovarsi. C'è un po' di silenzio, non è un minuto, ma è un po' di silenzio senza... Ok, inizia la partita, la palla è proprio della Stella Basket Palermo che prova a attaccare, però subito vediamo come la Manna recupera una palla e subisce l'ennesimo fallo. Non la fanno segnare, però questo è effettivamente un fallo forse ai limiti dell'antisportivo. Porca miseria! Sì, infatti anche il coach della Rainbow si lamenta un pochettino, c'è stata una maglia tirata, però fatto sta che l'arbitro decide per un fallo personale senza troppe sanzioni, quindi saranno semplicemente i 2 tiri liberi per la Manna. No, non è andato bene fino adesso l'avventura dalla lunetta di La Manna, che non sta tenendo delle percentuali altissime liberi. Speriamo che possa convertire questi 2. Il primo c'è. Infatti sentito. Vengo subito smentito. Vediamo se c'è anche il secondo. Sì, la Manna, diciamo, aumentando le sue statistiche dalla lunetta, c'è anche il secondo. Assolutamente. Aumentando le statistiche dalla lunetta potrebbe fare molti più punti, perché è sempre lì, perché giustamente si carica di falli. Ed ecco, vediamo un'altra palla, prova a recuperarla, però la palla è ancora della Stella Basket Palermo, che la spreca così, e quindi in bombo può andare in contropiede, non sola, 1 contro 2, prova alla fine a tirare e riesce nella sua missione. Altri 2 punti per Bombo, quindi 28-20 adesso per la Rainbow. Di nuovo provano a prendere il largo la squadra di casa. Nel frattempo vediamo la squadra ospite che prova un po' a organizzarsi. Adesso Bonura, ancora Messana,
la difesa però è molto stretta. Messana prova lo stesso a penetrare e riesce sul filo della sirena a realizzare 2 punti, i primi 2 del quarto per la Stella Basket Palermo. Assolutamente, come nel primo quarto le padrone di casa sono partite fortissimo, adesso cercano di recuperare le ospiti. La Manna qui, forse c'era un altro fallo, stavolta non fischiato, e allora Guerri ancora. La Rainbow prova a far girare palla, ancora Guerri sfrutta il blocco di Salvucci, vediamo, Guerri scheggia il ferro, però erano già finiti 24 secondi e rientra Spampinato. Vediamo cosa ci farà vedere Spampinato. Sì, Spampinato ha fatto una delle azioni più incredibili della gara fino a questo punto, quella tripla ben molto prima della linea da 3 punti. Sì, incrocio giallo, possiamo dire. Diciamo. Veramente un tiro incredibile. E qua vediamo che il gioco si ferma di nuovo, forse per il cronometro dei 24. Sì, c'è stato un problema. Qualche problema. Sì. E adesso ripartiamo, ancora palla che viene mandata avanti da Messana, ora prova a sfruttare i blocchi delle sue compagne, ancora Messana ci pensa, il passaggio per Cafiso che la cede a Riccabono qui dentro, però il passaggio non va e il fallo forse è un po' di reazione, però si scusa subito la numero 13 Malara. E Spampinato stava per ripartire, però sarà una semplice rimessa e cambio adesso per coach Zanet. Entra la numero 10 Coletta ed esce proprio Malara che ha appena commesso il fallo. E quindi si riprende con palla Rainbow, ancora Salvucci, La Manna provano il taglio le compagne, qui La Manna stava per sprecare un'altra palla, fortunatamente è rimessa per la squadra con 14 secondi, rimessa Salvucci. Adesso vediamo Spampinato, la palla è per Baglieri dall'altra parte che penetra, ottimo il palleggio, però non trova la conclusione. Qui Mbombo prova a mettere una pezza, anche lei fallisce e quindi ci riprova la Stella Basket Palermo. Ancora Messana e libera Riccobono che adesso anche lei prova a penetrare, però Mbombo gliela strappa via letteralmente, va in contropiede e appoggia serenamente a canestro altri 2 punti, più 8 Rainbow. Altri 2 facilissimi per Mbombo che fa sembrare tutto come se fosse il campetto. Sì, Mbombo oggi diciamo sembra tutto facile quello che fa. Si comporta in un modo incredibilmente naturale. Sì. Vediamo qua un po' di confusione, ci pensa Salvucci però a prendere la palla, a portarla via, a cederla a Spampinato che in un certo modo la riceve a Salvucci, però Spampinato ha toccato la linea di fondo e quindi è uscita. Azione aerea un po' rocambolesca. Sì, ma da un lato e dall'altro c'è un po' di confusione. Vediamo adesso se si riorganizzano oppure aspettiamo l'ennesimo time out, dato che va più 8, diciamo che se la Rainbow segna ancora un altro po' potrebbero riorganizzare un po' la squadra ospite. Secondo me se continuano così la Stella Palermo potrebbe facilmente chiamare un time out entro la prossima azione. E vediamo, in questo momento si pulisce un po' il campo. Sì, dalle maglietta cadute di Spampinato e Salvucci bisogna cercare di evitare che altre persone scivolino e si crea un effetto domino in cui tutti quanti cadono su dove sono caduti gli altri. Ancora Messana qui, vediamo Capitan Cafiso, la cede a Bonura, adesso c'è un gioco di blocchi che finisce con un taglio meraviglioso di Cafiso, però spreca il primo tentativo, poi riprende la palla e ci sono questi 2 punti che fanno rifiatare un po' Palermo, 24-30, quindi più 6 per la squadra di casa che già però è dall'altra parte. Vediamo un Bombo, ancora un'altra penetrazione, stavolta il tiro è corto e quindi recupera la palla Palermo che può ancora accorciare. Il capitano già dall'altra parte la cede, poi sulla linea da 3 adesso Messana ancora a Cafiso. Messana qui, Spampinato perde un po' l'equilibrio, però la conclusione non va a segno. Allora Baglieri
quando mancano 6 minuti alla fine del secondo quarto. Baglieri per Mbombo, ancora la manna, Salvucci si gira qui e trova un canestro interessante dopo la girata. Bella l'azione di Salvucci che trova finalmente una gioia personale dopo diverse azioni dove era molto presente al rimbalzo ma poco nel tabellino. Qua trova finalmente il suo canestro e può uscire tranquillamente, sedersi in panchina. Sì. Ed entrano, abbiamo visto, con la numero 4 di nuovo Capitan Guerri e col numero 8 invece Costi. Questi sono i due innesti in questo secondo quarto per coach Catanzaro. Vediamo un po' come va la situazione, con sempre più 8 per la Rainbow. Adesso la palla è della Stella Basket Palermo, ancora Messana, la palla deve passare per forza dalle sue mani. Qui adesso prova anche una penetrazione che esce di pochissimo, ma la palla è ancora a Palermo, con 2 punti a resto e tiro di Coletta. Un'azione non molto lineare delle È da un po' che delle non sia ospiti, lineare, sì, assolutamente. Ma riescono a trovare i 2 punti e per loro è questo che conta. E alla fine l'importante è questo. Vediamo ora invece la Rainbow se proverà a fare un'azione un po' più ordinata. Anche qui subisce il fallo però Spampinato, non c'è, è giudicata in azione di tiro, quindi saranno 2 tiri liberi per Spampinato. Nel frattempo esce la manna ed entra Amico con numero 3. La manna, se non vado errato, era in campo dall'inizio della partita, si prende il suo meritato riposo dopo 2 quarti molto intensi da parte sua. Il primo libero nel frattempo di Spampinato è andato a segno. Vediamo il secondo, anche questo, altri 2 punti quindi cumulativi per Spampinato, ancora più 8. Vediamo Messana e compagni adesso come risponderanno, quanto mancano meno di 5 minuti, poco meno di 5 minuti alla fine del secondo quarto. Ancora Messana, non vede il taglio della compagna che forse era un po' pressata qui con l'arresto e tiro. Riccobono non riesce a trovare il canestro, ma la palla è ancora Palermo. Messana ci pensa un po', poi ci prova, la palla non tocca neanche il ferro. Solo retina, ma non nel senso buono. Non nel senso buono, esatto. Quindi palla Rainbow che finalmente può portarsi a vantaggio maggiore rispetto a più 8, dato che Palermo è da un po' che non fallisce azioni d'attacco, hanno fatto un po' e un po'. Vediamo adesso un bombo. Non va. E vabbè, sì. Quindi ancora Messana. Si ritorna nel metacampo d'attacco per Palermo. Qui la palla viene sporcata, quindi non è infrazione di campo. E c'è anche il fallo di Guerri. Fallo di palla! Probabilmente cercando la palla, l'arbitro ha giudicato falloso il tocco, probabilmente della mano, del braccio dell'avversario. E c'è un cambio per Palermo. Esce Capitan Cafiso con il numero 15 ed entra con il numero 5 Ventimiglia Flavia, classe 95. Vediamo come darà il suo apporto alla causa. Ancora Messana Guerri, ancora il duello. Adesso Riccobono per Coletta, ancora Messana che è da tutte le parti del campo. Guerri però riesce a recuperare la palla, già dall'altra parte con Costi neoentrata. Adesso ancora Guerri, Spampinato taglia, prova a prendersi la palla, adesso la ottiene da Guerri, ci pensa, tira, ferro per lei che non trova la tripla dopo la magica del primo quarto che abbiamo ricordato poco fa. C'è un altro fallo subito qui da Spampinato. Era un'ottima idea quella di Spampinato del passaggio verso Costi al limite dell'area. Fortunatamente ha trovato il fallo e quindi può andare lei stessa in lunetta a convertire i 2 tiri. Anche se forse, come hai detto tu, dato che era passaggio, quindi era passaggio, non era sì. sottile il fallo. Hai visto meglio di me. L'azione era il passaggio per Costi, quindi comunque una rimessa in attacco che qui viene un po' sprecata, anzi no, l'ultimo tocco è di Bonura. Quindi ancora una volta rimessa con 10 secondi
La palla è nelle mani di Costi che la passa Spampinato, che penetra e scarica con Amico. Qui Amico fuori a linea 3, la penetrazione, fallo subito da Coletta e quindi 2 tiri liberi per la numero 3 Rainbow. Con 2 secondi sul cronometro dei 24, qua se l'è giocata molto bene la squadra di casa, che già da diverse azioni che prende numerosi rimbalzi offensivi e ha diverse possibilità di tirare e in generale di ottenere punti, come abbiamo visto dalla lunetta più di una volta. Sì, in questo caso il primo non va. Sì, comunque stanno caricando di falli proprio la squadra avversaria, perché hanno visti forse più in lunetta che in campo, forse ho questo dubbio. Anche il secondo però non va per Amico, quindi si rimane col punteggio di 34-26 per la Rainbow, 3 minuti e 10 alla fine del secondo quarto, prima dell'intervallo lungo. Qui c'è il fallo in recupero di Amico e sarà una semplice rimessa per Palermo, anche se c'è un time out chiamato proprio da coach Zanot. Assolutamente, qua la squadra ospite forse aveva bisogno di un po' di tempo per riassestarsi. Abbiamo visto che il fatto che la distanza sia ancora più 8 deriva più dagli errori liberi della Rainbow che dalla loro difesa, quindi hanno bisogno di un po' di aiuto, un po' di consigli da parte del loro coach, che magari vedendo la partita da fuori capisce meglio come le ragazze possono cercare di placare il dominio magari sfruttare qualche punto debole della Rainbow. Assolutamente, abbiamo visto che ogni tanto la squadra di casa si distrae e perde qualche pallone. Dovrebbero capitalizzare meglio le palermitane. Sì, sono d'accordo. E adesso vedremo come rientrano in campo, sì. Se ci saranno eventuali cambi magari non di interpreti ma di tattica. Siamo di nuovo in campo, quindi 3 minuti e 5 circa alla fine del secondo quarto, 34-26 per la Rainbow Viagrande, la squadra di casa che gioca contro la Stella Basket Palermo. Qui vediamo appunto l'attacco delle squadre ospiti che non va a buon fine, recupero di Mbombo e qui forse qualche palleggio di troppo, stava per perdere palla, adesso la cede, ha Spampinato, fuori da 3, altra tripla per la numero 10. Almeno un metro dietro la linea da 3 punti, rompe il fatidico più 8 e porta la sua squadra a più 11. Altra tripla pesante qui per Spampinato, che quando vuole riesce a segnare quel canestro giusto per far andare avanti la sua squadra e dare più vantaggio. Qui nel frattempo vediamo un altro po' di confusione, che si conclude con una palla a 2, la freccia dice palla Rainbow, quindi ancora palla Rainbow sul più 11. Una giocatrice come Spampinato non la puoi lasciare sola neanche se a 8 metri dal canestro. Ci ha fatto capire questo, anche più di 8 metri lei ci pensa e se è sola tira e spesso segna anche dalla distanza più grande. Però adesso vediamo l'errore in attacco per la Rainbow e quindi ancora palla per la Stella Basket, che adesso prova con un passaggio dentro il tiro, qui però non è preciso, non tocca neanche il ferro, scavalca il canestro, quindi la Rainbow ha l'occasione di fare altri 2 punti. Qui Costi girò la palla ancora, Spampinato, la palla viene sputata fuori, anche questo sarebbe stato un canestro molto pesante. Il ferro ha detto no, basta, è troppo. Adesso basta. 2 consecutive forse no, però vediamo più in là. Adesso stava per entrare qui il tiro di Ventimiglia che subisce il fallo, quindi saranno 2 tiri liberi per la numero 5 della squadra avversaria e si preparano, vediamo 2 cambi la Rainbow Viagrande, vediamo che rientra Baglieri e Salvucci, che da un po' non si vede effettivamente Salvucci da inizio quarto. Sì. Ed esce Costi e Guerri che erano entrate prima, quindi
c'è questo ricambio. Forse con questi due liberi Palermo riuscirà a rompere il Loro suo sono. blocco, perché è dal 26, sono fermi a 26 da un bel po'. Sì. Ed eccolo, Libero col saltino. ti sento sempre, riesco a darti una risposta in campo. Il primo libero quindi va a segno per la numero 5 Ventimiglia, anche il secondo, quindi 37-28 adesso il punteggio, 1 minuto e 20 da giocare. La palla adesso è per Salvucci fuori da linea di 3 punti, ancora un bombo, circondano il perimetro le giocatrici Rainbow, ancora qua vediamo Amico che la cede a Baglieri, passaggio dall'altra parte per Spampinato che stavolta forse osa un po' troppo, il difensore era anche abbastanza vicino, quindi forse un po' forzato questo. Sì, però non si trovavano altre opzioni in attacco, era difficile, non la si può condannare per una sola azione. No, assolutamente, io non condannerei mai Spampinato e per me dovrebbe sempre tirare. Nel frattempo c'è stato un cambio, se non sbaglio è entrata la Manna, sì, ed Sì, è è uscita entrata a la Bombo. Che non so se era uscita in questa partita. Non è uscita, era entrata dopo, non era in ok. quintetto iniziale. Sì. C'è un fallo. Sì, c'è un fallo sotto canestro, quindi Amico. Il fallo è subito da Bonura ed è ancora rimessa, quindi 9 secondi sul cronometro dei 24 per la squadra ospite che ha ancora una volta l'occasione di rosicchiare ancora qualche punto per portarsi poi al... Eccolo qui! Il canestro di Coletta e quindi -7. Importante cercare di andare appunto alla pausa lunga con meno punti possibili di svantaggio, perché poi sappiamo che fra il secondo e il terzo quarto può succedere di tutto, può cambiare anche una partita. Ma Baglieri non la pensa come Baglieri noi. dice no e protegge la sua squadra con un'altra tripla, si prende carico qui, prende la responsabilità di questo tiro a 3 punti pesante, quindi +10 Rainbow quando mancano circa 10 secondi alla fine del secondo quarto. Vediamo adesso probabilmente ultima azione, Amico, Baglieri, ancora Baglieri fuori per Amico da 3 punti, la palla non prende neanche il ferro e quindi si conclude così il secondo quarto, 40 per la Rainbow Viagrande e 30 punti invece per la Stella Basket Palermo, quindi 40-30. Un po' di pausa e poi ritorneremo con il terzo quarto dal Palagalermo. Ci scusiamo per i problemi tecnici, torniamo live dal Palagalermo quando manca 1 minuto e 02 alla fine del terzo quarto della sfida tra Rainbow Catania e Stella Azzurra Palermo, 59-32 in favore delle padrone di casa il punteggio, con la Rainbow che conduce la gara. Sì, terzo quarto un po' sfortunato per noi, meno per la Rainbow che ha cresciuto il suo vantaggio notevolmente. Si porta con il +13 e
la squadra ospite è costretta a chiamare timeout. Sì, siamo dovuti ripartire condividendo la diretta sul profilo di Basket Catanese, la diretta però ricordiamo che verrà ricondivisa prontamente anche sul profilo della Rainbow, qualora ci stavate seguendo da lì. Parliamo invece della partita con la Rainbow che ha un vantaggio di 13 punti, sta vincendo il quarto di 3, visto che si era chiuso l'intervallo sulla doppia cifra tonda di vantaggio. Adesso il timeout potrà permettere ai due coach di organizzare al meglio questo ultimo minuto che porta poi al quarto decisivo, ovvero l'ultimo parziale. Sì, negli ultimi minuti abbiamo visto spiccare molto Baglieri e Lamanna, che hanno un po' giocato con la difesa delle ospiti, portandosi spesse volte il lunetto. Sì. Ed è ciò che ha aiutato di molto appunto la squadra di casa. Sì, due giocatrici molto talentuose, soprattutto molto vivaci e attive, si sposano bene con quella che è la filosofia della Rainbow, che adesso dovrebbe ripartire con due liberi, se non erro. Sì, sono due liberi che vengono dal bonus, nella quale già si trova la squadra ospite. Infatti, come abbiamo detto, ci sono stati diversi falli. No, invece è una rimessa dal fondo, che Evidentemente sembrava ci fosse il bonus e non è invece ancora stato sbloccato. amministra un bombo che va velocemente dalla manna, tiro è lungo. Allora la stella con Messana viene a capo. Messana va da Ventimiglia che sfida Baglieri in un duello molto acceso. Poi Malara si gira, trova il tiro che non va, un bombo allora. È la solita Guerri, invece per la Rainbow in attacco a 30 secondi dalla fine del terzo quarto. Salvucci ancora da un bombo. La solita uscita di Guerri in angolo, taglia tutto il campo questa palla per Baglieri che va alla tripla che non c'è. Salvucci al rimbalzo offensivo, cerca più il fallo che il tiro, che non gli viene riconosciuto. Allora ancora la Stella Basket con l'ultimo possesso verosimilmente del terzo quarto, in coro il countdown della panchina della Stella. La manna con una stoppata decisamente violenta la spedisce in prima fila del Palacalermo e lascia 6 secondi per il possesso offensivo dell'avversario. Impazzisce la panchina delle padrone di casa dopo questa stoppata. Messana l'ultimo tiro della partita, ma ancora la difesa della Rainbow a sopprimere questo tentativo. Vediamo se Mbombo riesce con la corsa contro il tempo. No, non ce la fa. Si chiude allora sul 52-39 per la gruppo Altea, questo terzo parziale. La Rainbow che quindi si appresta a iniziare il quarto quarto con un buon margine di vantaggio. Non ha voluto tentare il tiro in corsa la giocatrice della Rainbow e sfortunatamente è stata presa in anticipo dalla Siena nel terzo quarto. Sì, ha avuto tanta fiducia nei propri mezzi di corsa che effettivamente sono notevoli. Difficile fare tutto il campo in 5 secondi. Non ci sono riusciti. Forse erano ancora meno, 2-3. Sì, al momento del recupero hanno 5, poi sulla ripartenza qualche secondo si è perso. Fatto sta che si ripartirà dal 52-39 come dicevamo, una Rainbow che può amministrare questo vantaggio, deve farlo con calma senza perdere la testa, ha 10 minuti per arrivare al traguardo. Dall'altra parte la Stella invece dovrà cercare di tornare in partita, cercando di rompere quelli che sono gli equilibri della Rainbow sia in attacco che in difesa. Avrà lo stesso tempo per farlo. Sì, la Stella comunque ha dimostrato in determinati momenti della partita di essere una squadra capace di recuperare il vantaggio che la Rainbow ha imposto periodicamente durante l'arco del match. Vedremo se nell'ultimo quarto questo vantaggio si accorcerà o se continuerà la normale amministrazione della squadra padrone di casa. Sì, beh, la Rainbow è una squadra di assoluto valore per questo campionato, ormai noto e riconosciuto da tutti, ma mi sento di poter dire che la Stella Palermo non ha assolutamente fatto una brutta figura oggi qui al Palacalermo, anzi è venuta e ha giocato la sua partita e lo farà sicuramente anche in questo quarto quarto.
Sì, ricordo un ottimo secondo quarto di Messana per esempio, ma anche la capitana Cafiso che nei momenti di difficoltà ha incitato le sue compagne e le ha permesso di rimanere in partita. Forza, non vogliamo, dai, difesa! Assolutamente sì, si riprende da Guerri e da Baglieri, il duo di esterni della Rainbow, per iniziare questo quarto parziale. Salvucci gira la palla su un bombo e poi Guerri prova la conclusione da 3 punti, non trova il bersaglio grosso e allora è la solita Messana a condurre le operazioni per la Stella, tripla corta. Rimbalzo l'ennesimo di Lamanna che si affida ancora una volta a Guerri. Guerri gioca il pick and roll laterale, sfida Messana, poi usa Salvucci come sponda ma non è fortunata, allora Ventimiglia fa correre la Stella col piazzato dalla media che non va, si lotta al rimbalzo con Lamanna che come al solito ne esce vincitrice. Baglieri in una situazione difficile si affida a Guerri. Bombo su quarto di campo, situazione statica dell'attacco della Rainbow, 7 secondi, Baglieri palla in mano, potrà mettersi in proprio, gioca il pick and roll sulla Manna, tiro difficilissimo, primo ferro e poi la palla non finisce in fondo alla retina. Ventimiglia a giocare di là per la Stella Palermo. Attacco un poco disordinato della squadra ospite contrariamente a quello statico delle padrone di casa. Sì, Baglieri già dall'altro lato, Guerri velocissima per la Manna, gira bene la palla a Rainbow e quando lo fa trova sempre un buon tiro che in questo caso è sbagliato da parte di Mbombo, ma la Stella non riesce a controllare il rimbalzo, finisce fuori. Una delle giocatrici in maglia bianco-verde, pestando la riga di fondo campo, sarà rimessa per Mbombo. La Manna ha disturbato molto bene le rimbalziste difensive e ha guadagnato questa rimessa dal fondo. Sì, torna a sedersi Baglieri, ritorna in campo invece Spampinato. Salvucci col suo solito movimento in mano sinistra non riesce a concludere con successo e allora ancora Messana e Guerri con questo duo che da una parte all'altra oggi ha avuto tantissime pallone tra le mani. Ventimiglia dall'angolo, solo il ferro. Guerri prova a correre ma si ferma e chiede l'appoggio a Mbombo, trovandolo Mbombo invece le restituisce il pallone. Salvucci e poi Spampinato prova a incunearsi da 2 giocatrici in maglia bianco-verde, trova un piede sulla sua strada e quindi è rimessa per la Rainbow. Sì, Spampinato sta tirando di meno negli ultimi minuti, sta provando a entrare di più. Qua sembra aver preso una botta dalle sue espressioni mentre cadeva. Riceve la Manna e va proprio da Spampinato, poi Spampinato deve richiamare l'attenzione delle sue compagne sul passaggio che alla fine arriva al mittente. Gira la palla sull'arco alla Rainbow, la Manna batte la prova avversaria, cerca un tiro al midrange che non va, Mbombo lotta al rimbalzo, alla fine la Stella a venire fuori con la palla in mano, bellissima palla di Messana, contropiede però della Stella non si concretizza e allora prova a fare lo stesso dall'altro lato la Rainbow con Mbombo, la transizione però viene abortita e allora è Salvucci che va a cercare il solito tiro di Mbombo. È una sentenza, è una certezza, la Rainbow si affida a lei in queste situazioni e in questo caso vale il più 15. Qua cerca di amministrare l'attacco bene la squadra ospite, Messana coordina le sue compagne, trova 3 punti non facilissimi che forse accorceranno un poco lo svantaggio. Lo accorciano sì, invece la Rainbow con Mbombo dall'altra parte trova addirittura il raddoppio a mettere pressione sul quarto di campo la Stella in difesa, ma la Rainbow ne esce con Guerri che ha qualche difficoltà sull'aggressività, sul pick and roll, alla fine la mano deve prendere una conclusione che non è nelle sue corde, ne esce con un pasticcio però perché c'è un fallo di tiro da 3 e qui non la prende bene la numero 15 ospite, la capitana Cafiso. Obiettivamente credo che ci sia poco da protestare, se posso permettermi. Obiettivamente evidente il fallo sulla conclusione da 3 di Lamanna in basso il cilindro della lunga della Rainbow. Fallo neanche troppo intelligente visto che
l'interna della Rainbow è una giocatrice di grandissima qualità, ma non fa il tiro da 3 punti con le sue maggiori armi. 1 su 2 le prime 2 delle 3 conclusioni lunetta che ha a disposizione la Manna. Fa 2 su 3 col terzo e porta a 14 il distacco tra le due squadre. Sempre Messana a cercare Cafiso e poi Ventimiglia rinuncia al tiro, prima lo prende poi non va, rimbalzo di Bombo e poi Guerri rallenta, ci sono 6 e 15 alla fine del match. Guerri cerca un Bombo nella sua solita posizione, la partenza in mano sinistra, conclusione di mano destra, porta a casa il fallo, saranno altri 2 liberi per la Rainbow. La Rainbow se la sta giocando molto in lunetta sia nel terzo che nel quarto. Comunque la squadra di casa cerca spesso il fallo e lo trova, soprattutto anche grazie alle giocatrici della squadra ospite che non sembrano essere troppo attente in fase difensiva. Sì, c'è un minuto sul parquet, lo ha chiamato coach Zanetti, che evidentemente deve mischiare le carte per provare l'ultimo assalto alla Rainbow in questi 6 minuti e 08 che restano. Qui alla palla Galermo vedremo cosa sarà capace di inventarsi per cercare di invertire la rotta del match. Alla fine 14 punti di vantaggio sono tanti, ma sono comunque recuperabili dalla squadra ospite, per cui deve stare attenta la difesa della Rainbow e soprattutto deve stare attento coach Catanzaro a fare le scelte giuste e a far giocare chi può mettere in difficoltà le giocatrici della Stella Palermo. Vediamo che i quintetti che rientrano sono composti da Bombo, Spampinato, Lamanna, Guerri e Salvucci per la Rainbow, mentre dall'altro lato troviamo Massana, Cafiso e tutte le altre giocatrici che erano uscite all'inizio del timeout. Ci eravamo lasciati quei 2 liberi di Mbombo che adesso affronta la sfida della lunetta. Corto il primo, con l'aiuto del Ferro invece va dentro il secondo, 1 su 2 per Mbombo, 5-7-4-2 il conteggio con Cafiso, poi Ventimiglia che scambia con Messane, ancora lei la palla nelle mani. Tanto spazio per Messana, che ha già trovato il canestro da 3 punti, questa volta non trova neanche il Ferro e viene su Guerri con una super palla a tutto campo per Mbombo che trova il canestro. Super giocata del duo Guerri Mbombo, 2 bei punti per la Rainbow, più 17. Adesso si sfilaccia decisamente il livello tra le due squadre. La Rainbow è quadrata in difesa con la Stella che fa girare il pallone ma un po' staticamente, attacca ora bene Ventimiglia rompendo la linea in difesa ma non trova il canestro. Rimbalzo di Mbombo che è una furia, va dall'altro lato, congela il pallone Guerri. Bombo forse aveva pensato al cost to cost, ma poi se n'è pentita e ha passato il pallone alla sua capitana. Spampinato avrebbe un tiro, invece ne trova uno migliore da distanza più ravvicinata per Salvucci. Altri 2 per la Rainbow che adesso va a più 19. Solito giro palla sul perimetro per la Stella che alla fine va dentro ma con poca convinzione. La rimessa dice Rainbow e allora è una palla persa che si concretizza per la Stella Palermo. Cafiso forse si lamentava anche in questo caso, credeva che la palla spettasse alla sua squadra, qua invece viene data alle padrone di casa. Sì, Cafiso un po' nervoso in questo finale, gioca invece con il blocco della propria lunga Guerri, Spampinato da distanza, Spampinato forse anche con contatto, altra tripla di Giulia Spampinato. Ci siamo abituati ormai a questo tipo di conclusioni. E guarda le compagne con la faccia da ve l'aspettavate, come al solito. Veramente Giulia Spampinato una sentenza da dietro la linea di 3 punti.
Non va invece Coletta. Guerri non ha fretta di oltrepassare la metà campo, lo fa chiaramente entro i canonici 8 secondi. La manna a spalle a canestro. Adesso la Rainbow sul velluto. 2+1 per Giuliana Lamanna. Adesso ha un libero per fare più 24. No, più 25, perdono. Altalenante di Lamanna alla lunetta, prima mi ha smentito, vediamo se lo farà di nuovo. E infatti, come era prevedibile, ha segnato il suo end one. Scappa decisamente via la Rainbow e dilaga in questo finale. Più 25 sul 6-7-4-2. Messana, Ventimiglia prova a giocare fino alla fine, comunque la Stella, altro numero di Spampinato che salva il pallone con dietro la schiena, in 3 passaggi la Rainbow fa tutto il campo ed è la solita rifinitrice dei contropiedi in bombo a far toccare quota 69 alla Rainbow. Ed è una squadra che si diverte mentre gioca, che ha avuto nuova linfa con i canestri di Spampinato in bombo e che si è ripresa dopo dei momenti un poco di stanchezza che c'erano stati prima. Sì, assolutamente sì, adesso la Rainbow sente e sa di avere la vittoria in mano, gioca con molta più tranquillità. La Stella, come dicevo, cerca comunque di annullare la partita qui. Trova una gira di lunetta, ma c'è anche un time out che interrompe il match a 3-14 dalla fine della partita sul punteggio, lo ricordiamo, di 69-42 per le padrone di casa, quel Pallacalè. Questo minuto servirà più a riassestare le squadre, a fare delle conclusioni finali sulla partita. Vedo dura per le ospiti recuperare 27 punti in 3 minuti. Direi che è un'impresa impossibile anche per le squadre più esperte. La Rainbow ha giocato bene questa partita, si è giocata bene quasi tutti i possessi dall'inizio alla fine, ha avuto dei momenti un po' di defiance, ma è sempre stata capace di riprendere la partita in mano e comportarsi come ci si aspettava da una squadra di questo livello. Assolutamente sì, missione compiuta per le ragazze di coach Catanzaro, lo possiamo dire a questo punto del match. Si tratta solo di definire il punteggio finale adesso e anche i tabellini personali possono essere rimpinguati in questi 3-14 rimanenti. Ci sono 2 liberi per la Stella Basket Palermo, se non erro, non dovrei errare visto che l'arbitro fa segno di 2, mentre tutte quante anzi stanno avviando per la rimessa dal fondo. Invece sono 2 liberi per la Stella, come dicevo, nella persona di Messano. E va avversario col primo. Balla sul ferro invece il secondo, non finisce dentro. C'è Spampinato con la palla in mano a giocare il picchiarò centrale, a infilarsi nel clou della difesa della Stella. Non trova il canestro e va anche a sedersi in panchina. Si prende ancora una volta gli applausi del suo pubblico e lascia spazio a Lander Elisabetta 25, che fa così il suo esordio nel match. Avrà a disposizione questi 3 minuti per farsi vedere. Aveva giocato molto bene nel finale 25 la scorsa partita, vedremo se farà qualche punto anche oggi. Sì, giocatrice che l'anno scorso festivo ha potuto mettersi in mostra con la maglia del CUS Catania femminile e quest'anno entra a far parte di questa famiglia Rainbow che promette tanto bene in questa stagione. Tornando al commento della partita, è proprio 25 a prendersi una conclusione da 3 punti che non va, ma non ci va neanche troppo lontano. C'è spazio anche per far assaggiare a Scalavino, Elena Scalavino, classe 2004, il match per quanto riguarda Palermo. Con la partita ampiamente andata
ci sta dare spazio a chi non ne ha avuto in precedenza. Assolutamente, il garbage time è il tempo degli under, degli ultimi di panchina, e qua possono approfittare. Qui dovrebbe essere Fischia il fallo l'arbitro Olivieri e sarà rimessa dal fondo per la squadra ospite. Finalmente Cafiso ottiene il fallo che voleva. Sì, fallo di 25, battuta sulla partenza, ha allargato il braccio per evitare due facili alla sua avversaria. Ancora 25 coinvolta la solita combinazione Guerri in bombo e poi è Messana a recuperare il pallone. Adesso la Rainbow sembra esserci un po' seduta, ci potrebbe anche stare, proprio Scalavino a trovare 2 punti, probabilmente saranno paste per lei, non so quale sia l'organizzazione interna della Stella, chiaramente merita queste cose. So invece che c'è Guerri con la palla in mano che gioca il pick and roll con Salvucci e va ancora dentro per la manna, ha preso tante di quelle sportellate, tripla apertissima per 25, non c'è. Primo ferro, tripla un po' corta, 25, cerca i suoi primi punti nella gara, come è giusto che sia. Sì, sicuramente non ha paura, 2 conclusioni tentate già per dietro l'arco ed è ancora 25 a venire fuori da una situazione complicata. La Rainbow supera la metà campo in tempo utile, 2 blocchi per Guerri che prende il solito palleggio e resta il tiro dalla media, una conclusione che la vede molto comoda. Sono altri 2 per far toccare quota 71 alla Rainbow. Adesso Divario forse che si è allargato più di quanto ci aspettavamo rispetto a quello che è stato l'andamento della partita, più 26 per la Rainbow. Nel frattempo è entrata anche Abate, la numero 4 della Stella, anche lei classe 2004, come abbiamo detto, tempo per le under. Abate quasi così entra e spara una bomba alla punta, dentro fuori per lei. 25, si complica un po' la vita, perde il pallone sul raddoppio delle ospiti. C'è spazio per un'altra under per Coccio Catanzaro. Si tratta di Giorgia Scalia, classe 2005, la più giovane in campo fino ad adesso, perché adesso entra Claudia Tantilo, numero 9 della Stella, classe 2006, la più giovane a refer. Assolutamente, classe 2006, giovanissima, giocatrice da under 15 se non vado errato, e qua vediamo un sacco di under contro un Bombo e la Manna che giganteggiano in mezzo alle canotte verdi avversarie. Chiaramente sì, la Manna in questo momento è un guardiano a difesa del canestro. Io dubito che il fischio sia ai suoi danni e invece lo è. Mostro anche parecchi dubbi su questa chiamata, visto che il rumore del pallone si è sentito fino alla nostra postazione. Tant'è, sono 2 liberi per Malara. L'arbitro è abbastanza giovane, forse manca un po' di esperienza e 7-1-4-6 punteggio. Dentro il secondo libero di Malara, 7-1-4-7. Quando ci avviamo alla conclusione di questo match, verso il match ci saranno 2 possessi prima della serena finale. Il primo è per la Rainbow con Scalia che ha opportunità di mettere a referto 2 punti. La Manna con l'ennesimo rimbalzo offensivo a quota 10.000 probabilmente. Ci sono i passi di Giorgia Scalia, ha provato a smaterializzarsi tra 2 avversarie. Viene fuori una palla persa, la Stella prova a battere veloce, non si può fare negli ultimi minuti del quarto, 10 secondi, la Stella vuole utilizzare tutto il tempo a disposizione, non è della stessa idea a Mombo che interviene sulla linea di passaggio. Adesso di secondi ce n'è 5, siamo veramente all'ultimissimo possesso, agli sgoccioli del match. Si tratta solo di rimettere la palla in campo e vedere come andrà a finire l'ultima conclusione della partita, che non raggiunge neanche il ferro. Finisce qui allora la sfida tra Rainbow Via Grande, Gruppo Altea e Stella Basket Palermo. Si conclude con un'ampia vittoria della
della Rainbow che scappa nel terzo quarto e chiude il match sul punteggio di 71-47. Qui da Gaetano Gorgoni dal Pala Calermo per Basket Catanese è tutto. Un saluto anche da Ettore Alessi che è stato qui con me. Grazie mille a tutti per averci seguito. Vi diamo appuntamento al prossimo match casalingo della Rainbow, sempre qui con Basket Catanese.